chiamo Andrea Manzo, giornalista freelance per alcuni quotidiani e TV e musicista. Negli ultimi anni ho associato la mia carriera musicale a quella di Sir Oliver Scardi, il cantante di Pittura Fresca. In precedenza con altre band ho pubblicato dischi in Italia e all'estero. Sono anche un veneziano doc, nato e cresciuto a Venezia, e negli ultimi anni ho riattivato l'amore per questa città, iniziando a creare dei tour a piedi, dei walking tour, per far conoscere le parti più nascoste e recondite di questa città. Questa città è ricchissima di storia, di curiosità, di architettura, e purtroppo spesso chi la visita ne vede solo la facciata, vede i luoghi più importanti, e invece c'è tantissimo da scoprire, e poter condividere con altre persone la passione e l'amore per questa città mi dà grandissima gioia. Una delle attività culturali più facilmente gestibili, considerando le severe limitazioni nei rapporti sociali conseguenti alla pandemia del coronavirus, potrebbe proprio essere il turismo culturale organizzato, che, conservando immutata la valenza ricreativa e didattica, saprebbe in più sfruttare situazioni meno chiassose negli itinerari di visitazione programmati. Venezia probabilmente è il luogo ideale per questa sperimentazione, in quanto ogni angolo nascosto conserva tesori preziosi e da ogni parte si può giungere ai principali siti sfogliando lungo il percorso pagine di storia. Qui siamo davanti alla chiesa di Santa Maria Gloriosa dei Frari, che è la seconda più grande chiesa di Venezia. Una chiesa bellissima con tante opere d'arte, ma anche tante curiosità. Per esempio, non molti sanno che all'interno di questa chiesa c'è addirittura una piramide, che è la tomba di Antonio Canova, del famoso scultore. Questa è una delle curiosità che io normalmente illustro ai turisti che vogliono seguire il mio tour. Come sapete, in questo momento siamo tutti chiusi in casa, e sicuramente per lungo tempo sarà difficile poter iniziare a fare i tour, avere tanti turisti di nuovo a Venezia. Per questo, assieme all'associazione ABC Onlus, abbiamo creato dei tour virtuali che potete trovare su Beni Culturali Online e su venice.walk.org, su questi due siti, dove attraverso immagini a 360 gradi in cui vi potrete immergere virtualmente nella città, vi illustrerò appunto alcuni contenuti, alcune cose curiose della città. Non c'è solo arte antica, c'è anche arte moderna, perché poco più in là, poco tempo fa, è apparso su questo edificio fatiscente questo graffito, e lo street artist Banksy ha dichiarato che è una sua opera, e non a caso infatti questo edificio adesso è in vendita per 4,5 milioni di euro, naturalmente incluso il graffito. Ma ci sono tante cose particolari da scoprire a Venezia. Per esempio, in questo canale che porta all'Università di Venezia Ca' Foscari c'è un semaforo, perché al termine del canale c'è la sede dei Vigili del Fuoco di Venezia, e quindi quando c'è la necessità di muoversi in tutta fretta viene messo il semaforo rosso. Venezia è veramente ricchissima di storie, di curiosità, e merita essere vista a pieno. Ovviamente siamo arrivati a un livello in cui arrivavano 28 milioni di turisti all'anno prima di questo stop a causa del coronavirus. Probabilmente è anche il caso di cercare soluzioni alternative. È ovviamente fondamentale che i turisti tornino a Venezia, perché Venezia vive del turismo, ma è anche importante ripensarla in modo diverso e magari suggerire location alternative, un modo diverso di vivere la città. Ci sono
tanti ponti a Venezia, questo è un ponte sicuramente particolare, si chiama Ponte dei Pugni. Ai 4 angoli qui del ponte ci sono 4 orme. Venezia per secoli è stata divisa in 2 fazioni, Castellani e Nicolotti, più o meno la parte est e la parte ovest della città, e quando queste fazioni si incrociavano, i membri di queste fazioni si incrociavano, nascevano scintille. Per cui la Repubblica decise di creare questo ponte e un altro dove potevano scontrarsi, potevano essere match singoli, una sorta di ring di box, match singoli, multipli o quello che chiamavano la guerra, per cui tutti i membri di una fazione e dell'altra si scontravano. La cosa particolare è che al tempo queste paratoie non c'erano, per cui alla fine se perdevi finivi in acqua. Quasi tutti i pozzi di Venezia hanno un buco come questo. Qual era l'utilizzo di questo buco? Era permettere ai gatti di abbeverarsi. I gatti erano una delle difese migliori contro la peste. Pensate che nelle navi c'era la lista dei marinai e la lista dei gatti. Dietro di me invece c'è una chiesa, che è la chiesa di San Barnaba, famosa per chi è appassionato di cinema, perché in Indiana Jones e l'ultima crociata questa è la biblioteca in cui Harrison Ford entra e finisce nelle catacombe virtuali, ovviamente, perché non ci sono qui sotto, alla ricerca del corpo del crociato. Venezia è stata ed è una location molto appetibile per tanti registi, moltissimi film importanti. La cosa un po' particolare è che pochi di questi film sono dei film romantici, pochi di questi film sono dei film storici, e invece c'è una moltitudine di action movie girati qui a Venezia. L'ultimo è Spider-Man, ma 3 film di James Bond, Indiana Jones e tanti altri. Ci troviamo in questo momento nell'area di San Trovaso. Qui c'è una chiesa un po' particolare alle mie spalle, la chiesa di San Trovaso, particolare perché ha 2 entrate assolutamente identiche ai 2 lati. Questa chiesa infatti ospitava funerali e matrimoni dei membri delle 2 fazioni, e per evitare ogni rischio le 2 fazioni entravano da 2 porte differenti. È anche particolare perché vedete che c'è dell'erba su questo campo. A Venezia le piazze si chiamano campo perché una volta erano coperte d'erba, e questo è uno dei pochi campi che è rimasto appunto come era una volta. Un altro dei punti caratteristici di Venezia è lo squero di San Trovaso. Lo squero è il posto dove sono costruite o vengono sistemate le gondole, secondo tradizioni antichissime. La gondola è una imbarcazione tipicamente veneziana. Una delle caratteristiche particolari della gondola di cui volevo parlarvi è il ferro, è la parte anteriore, che ovviamente serve per bilanciare il peso del gondoliere nella parte posteriore, ma è anche ricca di simboli. La parte sopra richiama il cappello del doge. I 6 denti che sono davanti rappresentano i 6 sestieri di Venezia. Il dente che va nella direzione opposta rappresenta l'isola della Giudecca, che è qui vicino, e la S formata dal ferro da gondola rappresenta il Canal Grande. Attraverso percorsi alternativi siamo arrivati a uno dei luoghi più famosi della città, che è il Ponte dell'Accademia. Questo è il secondo ponte costruito sul Canal Grande. All'inizio però questo ponte era in ghisa. Gli austriaci decisero nel 1853 di costruirlo in ghisa, cosa che non piaceva assolutamente ai veneziani, che volevano invece un altro ponte in pietra come il ponte di Rialto. Nel 1933, in 37 giorni, i veneziani costruirono un ponte provvisorio in legno, e quel ponte provvisorio ormai fa parte del paesaggio di Venezia. Il ponte dell'Accademia che trovate alle mie spalle, che è diventato uno dei simboli della città.
Quello alle mie spalle è davvero uno dei tesori nascosti di Venezia, Palazzo Contarini del Bovolo. Come avete visto siamo dovuti passare per delle calli nascoste per arrivare a trovare questo splendido palazzo. L'ironia vuole che la famiglia Contarini decise di costruire questa scala a chiocciola Bovolo in veneziano per fare conoscere questo palazzo in tutta la città. Ma nel corso degli anni questo palazzo è stato circondato da edifici anonimi, abitazioni eccetera, per cui trovarlo adesso è molto difficile, bisogna cercarlo oppure appunto partecipare a uno dei nostri tour virtuali o in presenza che ti portano a scoprire questi posti davvero fantastici. È giusto che in questa fase di reset pensiamo a un modo diverso di vivere il turismo, meno mordi e fuggi, a cercare di far capire che c'è una Venezia nascosta che merita di essere scoperta. In futuro poi sarebbe bello poter ovviamente offrire dei tour in presenza, ma che poi le persone abbiano la possibilità di approfondire la propria conoscenza della città attraverso queste schede, attraverso questi siti, e magari in futuro creare dei tour misti, virtuali e non, ovvero in presenza ma con la possibilità di accedere online e quindi di poter essere coinvolti anche a distanza assieme ai turisti che sono presenti durante i tour. Per altri video come questo vai su webtv.bbcc.it.